C'è speranza ovunque, paura ancora, c'è tristezza e gioia, c'è odio e amor. Per sfaderci dobbiamo, che in un mondo viviamo, è vicino per davvero. C'è lo stesso ovunque fiamma, senza farne in cioia fiamma, questo mondo in cui viviamo, è vicino da vero. Oggi se c'è il sol e la luna in c'è, il lavoro non cambia col parallelo, si potrà separare le montagne del mondo, ma è vicino il mondo in vero.